Ciao, sono Bebeto, ho sempre 19 anni, non sono più nero perché qui non fa caldo come in Senegal e ho perso il colore. Siamo qui per cercare di fare una stagione positiva, sperando di riuscirci a dare soddisfazione a voi tifosi. Vi aspettiamo allo stadio numerosi perché siete importanti, siete l'arma in più per fare bene e per vincere. Ciao!